saga norrena di God of War è certamente ricca di buchi di trama, di questioni non risolte, di cui ho parlato in tanti video in passato, ma la saga greca di God of War non è assolutamente da meno, presentando anch'essa diverse incoerenze fra i vari capitoli. Vediamo di affrontare in breve tutte le principali incoerenze della God of War saga greca. Completando il primo capitolo mai creato della serie di God of War al massimo della difficoltà, si ha accesso ad una cutscene extra denominata Il destino del Titano, nella quale vengono mostrate le vicende di Crono successivamente alla scomparsa del vaso dal Tempio di Pandora. In questa cutscene Crono rimane prigioniero del deserto delle anime erranti sino a vedere le sue carni completamente divorate dalle sabbie e di lui dunque non rimane altro che uno scheletro con il Tempio di Pandora ancora sigillato. Era questo il finale previsto per il padre di Zeus inizialmente e questa cutscene è rimasta canonica sino all'arrivo di God of War 3, perché in questo gioco invece, con enorme sorpresa, Crono è ancora vivo e Zeus lo ha trasferito nel deserto del Tartaro. Sarà Kratos a porre fine alla sua vita, cancellando dunque quanto stabilito dalla cutscene di God of War 1 anni prima. Sempre rimanendo a tema God of War 1, il finale di questo titolo è praticamente da cancellare. Dopo aver battuto Ares, Kratos diviene il dio della guerra praticamente per il resto dei tempi e lo vediamo assistere alle battaglie dei nostri giorni. Il suo ruolo da dio della guerra trascende di gran lunga il tempo delle vicende narrate in God of War 1 e diventa qualcosa di considerabile pressoché eterno. Questo finale è immediatamente smentito dalla sola esistenza di God of War 2, che vede Kratos perdere i suoi poteri divini ed il trono del dio della guerra all'inizio del gioco, un cambio di rotta che, se non fosse avvenuto, ci avrebbe privato di praticamente tutta la God of War saga. Allora, sul vaso di Pandora ho realizzato alcuni video diversi anni fa che parlavano anche delle incoerenze createsi all'interno della saga greca a causa di God of War 3. Nelle vicende di God of War 1 il vaso di Pandora è un'arma custodita nel tempio omonimo alla quale solo il guerriero più potente potrà accedere. Questo ruolo spetta ad un figlio di Zeus che ben conosciamo che lo userà contro il dio della guerra. Il vaso di Pandora in God of War 1 non ha alcun effetto negativo, fornisce dei poteri immensi a chi lo apre e consente di poter affrontare la forza di un dio, ma in God of War 3 le cose si complicano di non poco, aggiungendo un contesto molto importante al vaso di Pandora, che però crea probabilmente altresì alcune delle più importanti incoerenze di tutta la serie. Tanto per cominciare, al vaso sono collegati i famosi mali del mito greco, completamente assenti da God of War 1, mai menzionati sino a God of War 3. Quando Kratos ha aperto il vaso, ha scatenato la potenza dei mali che hanno corrotto persino Zeus. Già questo crea un vero problema, perché non si capisce ad esempio come mai Atena non sia stata corrotta, anche se God of War 3 sembrerebbe suggerirlo, ma su questo ci sono solo teorie e non prove certe. Basta vedere per esempio il finale di God of War 2, dove Atena, che è già corrotta dal vaso tecnicamente, sceglie comunque di sacrificarsi per suo padre Zeus, un atteggiamento che è in linea con il personaggio delineato sino a quel momento, ma che non trova alcun senso se è stata davvero corrotta. Ma anche la cutscene iniziale di God of War 3, che vede gli Olimpici schierati contro Kratos tutti uniti, effettivamente non dovrebbe avere una così semplice linearità, visto che se tutti gli dei sono stati corrotti, si può ben presumere che almeno uno di loro non sia disposto a mettere da parte i sapori citati da Zeus nel discorso di apertura di God of War 3. L'aggiunta dei mali non spiega inoltre perché fosse comunque concesso dagli dei di provare a raggiungere il vaso stesso. Anzi, Zeus, che conosceva bene i rischi dell'apertura, ha aiutato Kratos nelle vicende di God of War 1 affinché raggiungesse il vaso di Pandora, un'altra incoerenza che non viene minimamente spiegata nelle vicende di God of War 3. Non di meno, Atena, alla chiusura del vaso, aveva evocato il potere più potente di tutti per sigillarlo al suo interno. La speranza di cui Kratos si impadronirà tecnicamente in God of War 1, ma di cui non viene mai fatta menzione nei capitoli successivi e la cui presenza all'interno delle vicende non trova un senso compiuto. Il vaso di Pandora è probabilmente l'elemento più problematico di tutta la serie e non abbiamo ancora finito di elencarne i problemi.
Infatti, sempre rimanendo a tema vaso di Pandora, la fiamma dell'Olimpo è uno degli elementi inseriti forzosamente tramite God of War 3 all'interno delle vicende e considerandone l'importanza e la centralità per l'Olimpo, non può essere semplicemente ignorato il fatto che nelle vicende precedenti a God of War 3 non sia mai nominata. La fiamma viene descritta come il cuore dell'Olimpo con un potere letale, ma nessuno ne fa menzione nella God of War saga. Non è difficile capire perché, ma per l'appunto la sua assenza è troppo grande per non essere considerata una contraddizione pesante. Non di meno, Zeus in God of War 3 utilizza la fiamma dell'Olimpo per custodire il vaso di Pandora, credendo che vi sia ancora un potere al suo interno e rimanendo sorpreso quando lo scopre vuoto. E anche questo non ha alcun senso, perché Zeus dovrebbe presumere, avendo visto il vaso aprirsi anni prima e potendo personalmente controllare, che questo contenga ancora un potere e debba essere custodito persino all'interno della fiamma dell'Olimpo? God of War 3 non cancella le vicende del passato, ma le arricchisce con dettagli che le rendono molto meno sensate e coerenti. Le sorelle del destino sono le entità più potenti di tutta la Grecia. Possono controllare i fili del destino di qualsiasi forma di vita. Ho creato diversi video sulle sorelle del destino, ne ho parlato recentemente in uno short e ci sono diverse incoerenze relative al loro operato. Ma una delle incoerenze più importanti di cui non ho parlato prima risiede nel fatto che queste non possano fermare Kratos pur tentandoci. Durante il viaggio sull'isola della creazione, più volte la Casey ha atteggiamenti contrastanti nei confronti di Kratos, avvisandolo che non potrà mai cambiare il suo destino, per poi indicargli cosa fare per raggiungere il tempio, provandolo concretamente a fermare diverse volte con delle trappole, ma non riuscendovi mai. E questo dovrebbe essere pressoché impossibile. Le sorelle non dovrebbero poter sbagliare nel fermare Kratos, lo deciderebbero e basta, potendo controllare il suo filo del destino. Non ha senso che i loro tentativi di sabotaggio falliscano, specialmente quando la Casey conferma che è stata lei a far sì che Kratos arrivi sino nel sacro tempio delle sorelle e quindi sia stata lei a far sì che non muoia prima. Il potere delle sorelle non è rappresentato in piena coerenza nelle vicende di God of War 2 e spesso riuscire a trovare una quadra nel loro operato si rivela più complicato del previsto, se non impossibile. Rimanendo a tema sorelle del destino, God of War 5 aggiunge un'ulteriore contraddizione rispetto alle vicende di God of War 2. In un dialogo fra Frey e Kratos, mentre questi raggiungono le Norne, Kratos parla di come le sorelle fossero corrotte, abusassero del loro potere e lui sia stato costretto a fermarle. Questo non è assolutamente rinvenibile nelle vicende di God of War 2, anzi non c'è nessuna prova che le sorelle abusassero di questo potere da nessuna parte nella saga greca. Cloto avvisa Kratos di come l'utilizzo inappropriato del telaio porterà alla distruzione di ogni cosa. Le sorelle hanno mantenuto viva la Grecia per millenni e non appena sono state private del loro ruolo, questa è andata incontro alla rovina. Quando gli dei muoiono in God of War 3, uccisi per mano di Kratos, ne scaturisce sempre una qualche sorta di catastrofe. Nel caso di Poseidone, l'innalzamento dei mari, nel caso di Ade, il caos dilaga nell'Ade. Ma questi effetti catastrofici sono solo presenti in God of War 3 e completamente assenti nel resto della saga greca. La morte di Ares, Atena o Persefone non genera alcun tipo di problema nel mondo greco. Se questo riguardasse soltanto i figli diretti di Crono, come Zeus o Poseidone, non ci sarebbero grandi problemi, ma se praticamente la morte di ogni dio dell'Olimpo genera conseguenze anche molto importanti, non si capisce bene come mai nei casi precedenti a God of War 3 questo non dovrebbe accadere. God of War 5 non crea incoerenze solo riguardo le sorelle del destino, perché praticamente finisce con il cancellare il finale di Ghost of Sparta. In quest'opera Kratos trova suo fratello Deimos e dopo uno scontro iniziale fra i due che viene interrotto da Thanato praticamente, i fratelli finiscono con l'allearsi per affrontare il nemico comune. Kratos e Deimos sono dunque riappacificati, ma secondo God of War 5 questo non è mai accaduto. Kratos suggerisce che fra lui e Deimos siano rimaste delle incomprensioni, che lui non abbia potuto risolvere quindi del tutto i problemi con suo fratello, a differenza di quello che accadrà fra Freya e Freyr. Ghost of Sparta, secondo Kratos, si sarebbe svolto dunque in maniera completamente diversa da quella che conosciamo, con un finale nuovo e molto più tragico. Di Fallen God, il fumetto che narra delle vicende successive al finale di God of War 3, ho parlato all'uscita anni fa.
Questo fumetto introduce alcuni concetti molto interessanti nella God of War saga, ma che altresì generano incoerenze di non poco conto. Nel fumetto, infatti, Kratos possiede le lame del caos, e queste non lo abbandonano perché maledette dagli dei, ma ovviamente Kratos non dovrebbe poter possedere ancora le lame del caos perché queste gli sono state tolte da Ares alla fine di God of War 1. Le lame non sono minimamente più comparse dopo God of War 1 e tantomeno lo sono in God of War 3, ma in Fallen God sono mostrate come se non avessero mai lasciato Kratos, come se fossero sempre rimaste al suo fianco, anche perché non avrebbero potuto mai lasciarlo, considerando che gli dei le hanno maledette affinché tornino sempre. Questo importantissimo plot twist non è mai stato accennato in God of War 3, ovviamente perché le future vicende di God of War 4 non erano ancora pronte, ma crea non pochi problemi di trama nella saga greca, aggiungendo però una motivazione che giustifica la presenza delle lame del caos in God of War 4. Quando Kratos e Ade si affrontano in God of War 3, nei misfatti elencati da Ade compiuti nei suoi confronti da Kratos, vi è anche la morte di Persefone. Un rimando a Chains of Olympus che è perfettamente coerente con il resto della serie, se non fosse per un piccolo problema. Ade non dovrebbe rinfacciare a Kratos di aver ucciso sua moglie, perché nel farlo Kratos ha salvato l'intero mondo greco. Le vicende legate a Persefone vedono infatti Kratos impedire la distruzione del mondo greco, incluso il regno dei morti di Ade. Se Atlante e Persefone avessero vinto, degli Olimpici non sarebbe rimasto nulla, ma a questo Ade non dà alcun peso e si potrebbe dire che non lo faccia perché è corrotto dai mali e la sua mente si è annebbiata, una spiegazione più che sensata a dire il vero, se solamente il titolo lo evidenziasse in maniera netta, visto che l'unico dio di cui sappiamo con certezza che sia corrotto è Zeus, mentre degli altri, per quanto lo possiamo dare per scontato volendo, non vi è una conferma definitiva. Basta guardare ad Atena e al suo comportamento. Se ci fosse maggiore chiarezza sull'utilizzo dei mali, questo non sarebbe un grosso problema, ma dato che God of War 3 non ha una precisa posizione su questo, non credo sia sensato sorvolare su un simile aspetto. Dopo lo scontro con Zeus in God of War 2, Kratos utilizza il potere del telaio per poter tornare indietro nel tempo e salvare i titani dalla Grande Guerra, ma tecnicamente questo non dovrebbe poter accadere, o quantomeno Kratos non dovrebbe poter salvare alcuni di questi titani. Nella cutscene di God of War 2 successiva alla morte di Kratos a Rodi, vediamo Gaia e gli altri titani in una sorta di limbo, definiamolo in questo modo, mentre Gaia parla con il fantasma di Sparta salvandolo dalla sua morte. Gaia conferisce a Kratos anche l'ira dei titani potenziata in seguito e lo guida comunque nelle vicende di God of War 2. Se Kratos al termine di God of War 2 salvasse Gaia assieme agli altri titani, questa non potrebbe mai salvare il Kratos morto a Rodi, sul quale ho fatto un video di recente, e dare vita al viaggio di Kratos sull'isola della creazione. Il salvataggio dei titani insomma non è perfettamente lineare a livello di trama, perché alcuni di questi dovranno per forza rimanere nel passato, come ad esempio Crono e Atlante, che non possono tornare in vita nel tempo di Kratos perché questo impedirebbe lo svolgersi delle vicende di God of War 1 e Chains of Olympus, ma quantomeno Gaia non dovrebbe tornare nel futuro perché questo non consentirebbe a Kratos di salvarla dal passato. Del più grande problema di trama di God of War Ascension ho parlato in un video apposito, ma in questa occasione voglio spendere due parole su uno degli dei menzionato praticamente solo una volta in Ascension: Apollo. Ho sempre pensato che Apollo fosse semplicemente un altro nome per descrivere Elio, ma Ascension conferma esattamente il contrario. Questi due dei sono ben distinti e Apollo dovrebbe essere una delle divinità dell'Olimpo di cui però non abbiamo mai sentito parlare prima. Gli è stata dedicata una statua immensa, ma di lui non c'è alcuna traccia da nessuna parte in qualsiasi altro gioco della serie. Solo Ascension lo menziona senza aggiungere troppo su di lui, del resto. Lo stesso discorso lo si può fare con Anfitrite, la moglie di Poseidone di cui esiste una sola statua che la raffiguri in tutto God of War, ma della quale non si sente mai più parlare e non sappiamo mai cosa le sia successo. E a questi possiamo aggiungere anche Artemide, con la quale Kratos parlerà per pochi secondi all'inizio della sfida di Atlante in God of War 1
e poi non si saprà mai più niente di lei. Una dea capace di affrontare e uccidere i titani, che dona al fantasma di Sparta la sua spada, che sarebbe stata certamente una valida alleata per Zeus nell'affrontare ancora una volta i titani, e anche di lei non si sa più nulla. Questo cerchio si chiude con il potente Morfeo, un dio che ha la capacità di fare praticamente cadere nel sonno eterno l'intera Grecia, inclusi gli dei, e che non appare nemmeno un secondo nelle vicende di Chains of Olympus o in qualsiasi altro momento della God of War saga. Non si capisce bene quindi perché menzionarlo senza neanche avere un minimo di confronto con lui. A differenza di praticamente qualsiasi altro dio del Pantheon olimpico, inclusa Eos, Apollo, Anfitrite, Artemide e Morfeo sono divinità dimenticate della serie greca e non si capisce bene alla fine perché mai siano state menzionate. In God of War 5, poco dopo l'ottenimento della lancia Draupnir, Odino e Kratos si incontrano per poter parlare ancora una volta e in questo dialogo Odino afferma che Kratos non sappia cosa voglia dire essere adorato come un dialogo che definire incoerente con la saga greca sarebbe riduttivo. Kratos infatti è stato e come adorato da dio della guerra, basta citare l'esercito spartano, basta vedere l'inizio di God of War 2 o le vicende di Ghost of Sparta. Le parole di Odino sono praticamente fasulle senza alcun genere di dubbio. La presenza di questo dialogo fa presumere che in questo nuovo canon di God of War Kratos non sia mai stato adorato come il dio della guerra, che non abbia mai avuto idea di cosa voglia dire essere un dio, ma tutto questo non ha alcun senso a meno di cancellare alcuni capitoli dei titoli greci. E queste erano le principali incoerenze della serie greca di God of War. Sicuramente non sono tutte rilevanti allo stesso modo, ma rendono certamente un colabrodo God of War e non lasciano facilmente capire cosa sia canon e cosa no. Grazie per aver guardato sin qui e ci si vede alla prossima.